Ciao a tutti e benvenuti sul mio canale Italian with Lela. Qui insegno italiano anche facendovi scoprire le bellezze dell'Italia. Proseguiamo quindi con il nostro viaggio ai confini con l'Austria. Trovate il link della prima parte nel box sotto. Oggi ci aspetta uno dei luoghi naturalistici più spettacolari del nostro paese, le Tre Cime di Lavaredo. Partiamo! Buongiorno, è la mattina dopo, c'è un sacco di luce ma sono solo le 7:30 e scendiamo per andare a fare colazione. La colazione è abbastanza varia, torte fatte in casa, yogurt, cereali, frutti di bosco, poi ancora pane, formaggi e verdure. Tutto quello che occorre per fare il pieno di energie. Eccoci già fuori. Adesso andiamo verso la stazione. Dobbiamo andare a Dobbiaco, dove prenderemo un autobus per raggiungere le Tre Cime di Lavaredo. Come vedete la giornata è stupenda. E là c'è la chiesetta di Silian. Nei periodi di forte affluenza questo autobus va prenotato per tempo, altrimenti non si trova posto. Le Tre Cime sono una meta sempre più gettonata. Eccoci arrivate. L'autobus ci ha scaricato qui e adesso possiamo partire. Questo è il rifugio. Abbiamo imparato questo termine durante la sfida di luglio. Vi ricordate? Noi dobbiamo seguire questo sentiero qua. Il panorama è fin da subito spettacolare. Siamo molto in alto, quindi non è perfettamente limpido, ma con l'andare della giornata migliorerà. Questa prima parte è molto facile da percorrere. È un sentiero in piano, senza particolari difficoltà. Ma vi anticipo che più avanti le cose cambieranno drasticamente. Verso mezzogiorno raggiungiamo la prima tappa, il rifugio Lavaredo, e ne approfittiamo per pranzare. Abbiamo con noi 2 panini ripieni di formaggio e pomodorini. È ora di pranzo. Ci mangiamo il nostro panino qui sotto alle montagne. Buon appetito! E dopo un caffè preso al rifugio possiamo rimetterci in marcia. Lungo il cammino incontriamo tanti bei fiorellini, laghetti, questo muro di sassi che mi chiedo se risalga al periodo della guerra. Siamo spesso ferme per qualche selfie e tante foto al panorama. Siamo arrivate alle Tre Cime, siamo ai piedi delle Tre Cime e questo è il panorama davanti. Durante la prima guerra mondiale qui ci furono combattimenti estremi. Pensate che nel 1915 gli italiani trasportarono lassù, a quasi 3000 metri, un cannone e un grande faro per illuminare le linee nemiche. Stiamo arrivando al terzo rifugio, dopodiché dovremmo cominciare a scendere, arrivare a quella strada là dove si vede della gente. Dovremmo arrivare a una malga e poi vediamo. Se verrete qui un giorno, sappiate che da questo punto il percorso comincia a diventare più complicato e non adatto a chiunque.
in particolare qui è in discesa. Io non amo le discese perché sui sassi si rischia di scivolare e cadere. E dopo la discesa adesso ci tocca una bella salita molto ripida, molto. Anzi, passo e chiudo e mi concentro sulla salita per non rischiare di scivolare. Sta arrivando un elicottero perché si è fatta male una persona. Dov'è? Non lo vedo più. Ah, è lì. È qua. Probabilmente quella persona si è presa una storta. Come vi dicevo, il percorso non è così facile. Non è un miraggio, siamo arrivate alla Malga. È stata dura, veramente faticoso, ma siamo arrivate. E le 3 cime sono ancora qui. Questa malga, dove non ci fermeremo, è l'ultima tappa, ma ciò non significa che il giro sia finito. Abbiamo ancora un ultimo sforzo da compiere. Forza e coraggio, ci siamo quasi. Siamo stravolte, siamo finalmente tornate al primo rifugio. Adesso c'è un po' di tempo, andiamo a vedere se riusciamo a mangiare qualcosa perché ce n'è bisogno. Mamma mia, è stata tosta. Una merenda a dir poco meritata. Torta alla cioccolata e torta ai frutti di bosco. Mamma mia, un sogno. E fuori c'è questa bella vista. Ma in questo momento sono più interessata alle torte. È arrivato l'autobus che ci riporta giù. Oh mamma, quanta gente deve salire! E questa è stata la nostra seconda giornata in montagna. Per oggi basta. Fatemi sapere se vi interessa vedere anche il terzo giorno o no. Nel frattempo, grazie per aver guardato il mio video, ricordatevi di iscrivervi al canale e lasciare un like se vi va. Per oggi proprio basta perché siamo cotte, quindi a letto presto. Mi sa che ci vediamo domani. Ciao!